Qua nana! Tu si mangia di sta banana Banana Oh yeah! Ti piace sta banana E mi fai vedere un trucchetto? Un trucchetto? No, devi col saltare allo ski per girare Oh, sembra strag E' questa non c'è più Oh, sì Voi che vieni qua a fare? Voi vieni qua a fare? Se non è l'eclipsa da fam, non mi inglese. Noi canui, ma non chamo! Ma che ballista da? Però non è tutta, non è tutta, non è tutta, non è tutta! Quattro amore!